Capelli lunghi da sogno senza doppie punte. Non tagliarli, continua a sognare. Nuovo Elvive Dream Long. Con un cocktail di cheratina vegetale e olio protettivo. Ripara le lunghezze. Sigilla le doppie punte. Per salvare i tuoi ultimi 3 centimetri. Nuovo Elvive Dream Long di L'Oreal Paris. Bye bye spuntatina. Tu vali.